statunitense nel salto in lungo. Ralph Boston, primatista mondiale con metri 8 e 21, stabilisce qui il nuovo record olimpico con un balzo di metri 8 e 12. Crolla così dopo ben 24 anni il record stabilito a Berlino dallo statunitense Owens, presente qui a Roma e pronto a salutare con gioia il suo successore.